Il territorio delle Prealpi Trevigiane è un piccolo grande scrigno che offre lungo i suoi percorsi la possibilità di ammirare panorami unici e visitare borghi antichi perfettamente conservati. A piedi o in bicicletta, in tutte le stagioni le colline trevigiane permettono di avvicinarsi ad un mondo di boschi ed acque che ripagano sempre la fatica di camminare o pedalare. Partiamo dalla magnifica piazza di Serravalle, alla scoperta delle colline trevigiane. Aldo Buosi, è proprio una meraviglia, Vittorio Veneto. Noi poi siamo nel borgo di Serravalle che è ricco di storia. Siamo a Serravalle, esattamente in piazza Flaminio. Questa piazza è denominata Piazza delle Piere, vedete perché, è praticamente selciato di pietra locale, e siamo lungo il fiume Meschio. Serravalle fa parte, insieme a Ceneda, di Vittorio Veneto. Vittorio Veneto ha una storia relativamente breve perché nasce nel 1866, proprio dai due centri storici, Serravalle della Serenissima e Ceneda Vescovi Conti. Qui vediamo in questa piazza quello che era il vecchio municipio di Serravalle, lo vedete nello sfondo, con una torre campanaria che in un restauro fatto nel secolo scorso si è scoperto che aveva due orologi, una cosa molto particolare di cui nessuno sa esattamente la storia. La caratteristica di Vittorio Veneto è molto particolare, ha un territorio che va da 85 metri sul livello del mare a 1720, che è il monte, non si vede che è nascosto dai palazzi che abbiamo qui davanti, che è il Monte Visentin. Pertanto abbiamo un ambito naturalistico eccezionale per passeggiate, per sentieri, percorsi in mountain bike, ma anche per un'ipovia che parte dal Bosco del Cansiglio ad est e arriva fino al Piave ad ovest. Ma abbiamo anche un asse nord-sud che è la famosa via Monaco-Venezia, che passa proprio per Vittorio Veneto. Vittorio Veneto poi iniziano le piste ciclabili verso i laghi di Revine, verso Valdobbiadene, per tutta l'area del Prosecco e dell'area patrimonio dell'UNESCO, di cui Vittorio Veneto fa parte, e verso sud per le ciclabili lungo il fiume Meschio che vanno verso Venezia. Vibbani, buongiorno. Allora io ho ammirato un bellissimo panorama. Dove siamo? Benvenuto, siamo nella Pedemontana Veneta, nei laghi di Revine e dal 2 luglio 2019 nelle colline del Prosecco Patrimonio UNESCO. Allora, noi abbiamo visto che è possibile usare la bicicletta, tra l'altro c'è la possibilità di fare dei percorsi circolari e poi se uno è stanco può anche caricarla nel rimorchio e quindi può riposarsi, può scegliere quanti chilometri fare. Qui in questo territorio diamo diverse possibilità per ogni livello di preparazione, quindi abbiamo anche degli e-bike a pedalata assistita che permettono quindi di agevolare tutto il percorso e poi ovviamente con i nostri mezzi di trasporto permettiamo il collegamento in quei tratti più difficili da raggiungere oppure per alternare proprio il percorso e la giornata passando
passando qualche minuto nel territorio e rilassandosi anche. Allora, ci sono tante cose da fare, però io vado a vedere una cosa particolare. Cosa ci hai preparato qui? Sì, qui ci troviamo proprio all'ingresso del Parco Archeologico dell'Ivelet, una realtà voluta dalla Regione Veneto, dalla provincia di Treviso e curata dall'Umpli Veneto e dall'Umpli Treviso attraverso del personale che è stato appositamente formato, competente, che accoglie i bambini e i visitatori nella visita di questo parco archeologico, ma all'interno conosceremo anche un responsabile o referente che vi spiegherà meglio la realtà. Andiamo a vedere il Parco Archeologico dell'Ivelet. Che meraviglia il Parco dell'Ivelet, Maura Stefani. Allora, che cosa possiamo trovare qui? Il parco archeologico nasce perché qui vicino è stato fatto uno scavo archeologico fra la fine degli anni 80 e l'inizio degli anni 90, in cui sono stati scoperti i resti di un villaggio palafitticolo abitato fra 6.000 e 3.500 anni Quindi fa. erano delle palafitte simili, questa è una ricostruzione? Esatto, molto simili a quelle che vedi, perché qui noi raccontiamo proprio com'era la vita quotidiana in questo villaggio abitato nel Neolitico, nell'età del rame e nell'età del bronzo, attraverso la ricostruzione di case e oggetti molto simili a quelli che dovevano essere usati in questo villaggio. L'Ivelet ha la fortuna di trovarsi all'interno del Parco dei Laghi della Vallata, che è una zona importantissima dal punto di vista della biodiversità e è un luogo che offre anche dei bellissimi paesaggi, dei bellissimi scorci per i nostri visitatori. Quindi qui si possono fare visite guidate con gli archeologi del parco alle palafitte e fare un po' in viaggio indietro nel tempo, ma si può anche andare alla scoperta delle rive dei laghi, sia con delle passeggiate organizzate da noi, sia in libertà, perché c'è un bellissimo sentiero ad anello che permette di godere di questi ambienti così particolari. E offriamo anche attività didattiche per le scuole, per i gruppi organizzati, e questo permette appunto di valorizzare a 360 gradi questo bel territorio. Le ricostruzioni ci permettono proprio di far vivere un po' un'esperienza con tutti i sensi, quindi possiamo mostrarti oggetti fatti con la pietra scheggiata, con la pietra levigata, oggetti in ceramica, oggetti in legno, oggetti intrecciati, come funziona un telaio, come si lavora la pietra, come si accende il fuoco. Quindi le ricostruzioni offrono la possibilità di far vivere in prima persona ai visitatori com'era il quotidiano di questo villaggio e anche un po' di fare qualche paragone con il presente e piano piano accorgersi che molti degli oggetti che si vedono nelle palafitte sono un po' gli antenati di quelli che usiamo ancora oggi. Molti dei materiali che l'uomo usava 6.000 anni fa si usano ancora e sono ancora presenti nelle nostre case. Io Grazie. ringrazio Maura Stefani e proseguo nel mio giro qui ai laghetti di Revina.
una splendida passeggiata, abbiamo riposto la bici, ben trovato Claudio Francavilla, l'antica quercia, siamo sulle colline vicino a Conegliano, un'azienda particolare, Claudio Francavilla. Sì, questa è un'azienda piuttosto particolare per la zona, per l'area, perché siamo un'azienda che è interamente biologica al 100%, quindi i nostri 20 ettari vitati sono totalmente in conduzione biologica dal 2007. L'antica quercia perché? L'antica quercia perché siamo molto fortunati perché abbiamo ben 2 querce qui. Qui siamo sotto la quercia più giovane, quindi la sorella minore, mentre l'antica quercia vera e propria è lì in fondo fra 100 metri ed è una quercia che custodisce questa collina da oltre 400 anni. Questo è un territorio prima di tutto meraviglioso assolutamente ed è la caratteristica principale che è composto da colline molto dolci che si integrano poi con le colline un pochino più ripide della zona di Valdobbiadene. Tutta quest'area da un anno è patrimonio dell'UNESCO, quindi siamo anche in questo caso molto fortunati perché viviamo in un'area che è ben conservata ed è stata considerata patrimonio dell'umanità. Questa è una zona dove tradizionalmente si coltivano gli ulivi, tant'è vero che il paese che vediamo qua all'orizzonte si chiama Ogliano e il toponimo stesso ci ricorda che in quest'area da secoli viene appunto coltivato l'ulivo e dove trova il suo habitat naturale perfetto. Questa è una zona che ha una forte vocazione turistica, soprattutto in prospettiva, perché appunto essendo zona UNESCO ci aspettiamo un grande arrivo di turisti ed è una zona, sono delle colline che sono visitabili molto facilmente con la bicicletta, ci sono degli scorci meravigliosi, tanti saliscendi, però anche a piedi c'è la possibilità di fare dei trekking sulle colline qua dietro di noi. Quindi è una zona che si presta anche dal punto di vista naturalistico a essere visitata dai nostri ospiti. Un brindisi con Claudio Francavilla dalle colline di Conegliano. Con che cosa lo facciamo? Lo facciamo col nostro Brut Mathieu, è un Conegliano Valdobbiadene, Prosecco Superiore, Rive di Scomico. Noi ringraziamo Claudio Francavilla, naturalmente un brindisi con il Conegliano Valdobbiadene Superiore. L'invito che vi facciamo è di venire qui e scoprire e godere questi paesaggi. Avete sentito, potete farlo in tanti modi, con la bicicletta come abbiamo fatto noi, a piedi, e con la bici elettrica, con qualsiasi mezzo. L'importante è venire qui e scoprire questi paesaggi. Boschi, fiumi, laghi e colline ricche di storia hanno fatto da sfondo alle nostre pedalate tra le colline trevigiane, regalandoci panorami unici e sapori autentici di un territorio che vi invitiamo a scoprire con lentezza.